14.300 euro di dotazione, i 2 anni, il futuro, quelli che saranno i cavalli da seguire nei prossimi anni. 1 Cooper dei Greppi, 2 Ciuffolotto RL, 3 Cupido Cup, 4 Shere K, 5 Callisto, 6 Capovento Pax, 7 Coffee Call in seconda fila alla corda e con l'8 Cherry Top al suo esterno. Allineamento che si va a formare. Macchina che prende velocità. Si ritrae Callisto. Cupido Coppa e Shere K in linea avanti a Cooper dei Greppi dall'esterno. Capovento Pax cerca di insinuarsi al suo interno. Cherry Top in bocca della prima curva, l'errore di Cupido Cup. Numero lascia 3 in vantaggio Cupido Cup, Shere K, squalificato, che va per la conversione alla corda. Il lancio in 15 appena abbondante. Cooper dei Greppi è in seconda posizione all'esterno. Cherry Top, quindi Coffee Call. Un gap di un paio di lunghezze al termine del quale Ciuffolotto RL precede Capovento Pax. 400 iniziali in 29,7. Si va sulla seconda piegata. L'errore a parte di Cherry Top, che lascia 5 esenti da errore al paletto dei 600 in 45,9. Stop evidente imposto in avanti da Shere K, non poteva essere altrimenti al passaggio davanti alle tribune guida. All'esterno risale gradualmente Capovento Pax, che contrae Callisto in terza corsia. Contatto per linee esterne, ha spostato anche Ciuffolotto RL. Davanti si va piano, 1 e 2 gli 800 iniziali a parte il leader Shere K. Si va completamento del chilometro 17,3. In vantaggio Shere K, che accelera, costringe Capovento Pax a buttarsi alle sue spalle. Quando si è al completamento dei 1.200 torna ad accelerare Shere K in mezzo alla pista sul passo Callisto, che ha all'interno Ciuffolotto RL, va per buchi Coffee Call. Intanto Shere K ha preso chiaro margine di vantaggio lungo l'arco e la piegata finale. 15 l'ultimo paletto da detail, la piegata in 15,5 e Shere K ha 3 lunghezze di margine nei confronti di Callisto, che è l'unico a provare l'inseguimento. A Shere K tiene a distanza l'avversario. Shere K, che viene a vincere nel più facile dei modi, al secondo Callisto, al terzo Capovento Pax, quarto Ciuffolotto RL. 2,5 il totale, 1,16,6 la media al chilometro. Successo mai in discussione di Shere K. Andrea Farolfi per Mauro Baroccini, colori del signor Lucio Zucchetti. Seconda vittoria in 4 uscite in carriera. Record per la figlia di Nadal Shiba, che spazia a piacimento. Il numero 4 sul tabellone al primo posto, al secondo il 5 di Callisto, al terzo il 6 di Capovento Pax. La linea che torna a Via Riberti.